Prendimi bene! Siii Prendimi Fabbrica schierata Si di quelle altre Opa no Eccolo Il tavolano Guarda la già trovano per se Ecco che Gianluca la prende bene Olè Scocchiatura Slick slack Dove va? Ho Gianluca Ho recuperato Gianluca tutto adesso Si infatti Ho visto? Dove è andato? Contro il palo della stagiovia? Cartissimo! Guarda Dani, tre o quattro le fa Hop, hop, hop E' bella è vacca Prende a larga la curva E' bella, sono nefiato Che farai già dai padri? Con la tavola non è facile E' più difficile Caspita Occhio perchè Dani potrebbe arrivare qui E fissare la neve Potrebbe Io lo dico Ecco uno, due Ehi ma qualcuno ha tagliato! Occhio Dai, è stato bravo il cabrizio Bravo, bravo Un po' di ola per padri Ohhhh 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 Fantastico Ehi, il sorriso Ehi, grazie! Ok Ok, noi adesso quando ci arriviamo Eccola Eh? Noi fino alla stagione Eccola